se la libidine prende il sopravvento mi eccito in un momento e dentro di te mi scaravento assorbendo la tua energia vita mia assaporando e condividendo il tuo piacere voglio godere godere in questo breve attimo di incoscienza in questo breve attimo di dolce dolore in questo spasmo chiamato orgasmo